Leggi nei miei occhi Come posso far sì tu comprenda quanto io ti amo, così tu possa cancellare polverosi spettri di un odioso passato? Cerco nel cuore inedite parole, intanto penso a te, e mi manca il respiro. Ti immagino e i battiti si fanno impetuosi, ti vedo e l'impeto si trasforma in tumulto. Ti bacio e il paradiso mi accoglie, ti amo e scopro il significato dell'immenso. Come posso far sì tu comprenda quanto è grande questo amore? Non riesco a trovare parole che già non ti ho detto. Leggi l'emozione nei miei occhi, loro parlano per me. Come posso scacciare i fantasmi di un insolente passato? Come posso far sì tu comprenda che solo tu sei il mio grande e unico amore?